maresciallo fece un passo avanti. Disse: la legge questo non lo consente. Doreggio c'è già sposa all'estante, la vostra è la legge delle prepotenti, ma c'è la legge che non sbaglia e menti e dici: pane alle panze vacante, roba all'onore, acqua all'assetate, e a Cucciavaglia un'ora in libertà. Giusto, diceva Doreggio Carnevale. Anche nella Bibbia sono scritte queste parole, ma la mafia non ha fede umana e nemmeno fede cristiana. La pensa in una maniera ben diversa. La mafia preparava scopettate. Sta legge non garbava alle barone. Erano come le cani assaggiate, con le rende azzeccate in te gazzone. Povere ornatere sfortunate, cara vitere un coggio a mozzucone. Turiggio si guardava per dar male e stava allerta sul doveria sepale. La sera tu non rincia senza ale, l'occhio lontano e lo pensiero puro. Mangia, figliolo mio, cuore leale, ma chi lo guarda e chi lo trascura. Ma ci disse Turiggio, ma ci disse. E con la mente fece lo scongiuro. Ma c'è, disse Turiggio, e la guardò. Buono mi sento, e la testa calò. Quella è stata l'ultima volta che Turiggio era stato minacciato. Dico l'ultima volta perché l'avevano minacciato centinaia di volte. Turiggio, gli dicevano, chi si mette contro i mafiosi può fare una brutta fine. Può capitare di una disgrazia, capisci? Una disgrazia. Quella sera Turiggio si era ritirato in casa con la minaccia di morte ancora incisa nel cervello. La madre l'ha capito. Figlio, ci disse, cuta ammenazzò, sogno da madre, non m'ammucciare niente. Madre, venne lo giorno. E sospirò. A Cristo l'ammazzare con l'uccente, figlio, l'uomo mio, a cinque po', mi ci azzeccaste, ci spate pungente, gente che siete capa, siete muci. La madre, per se lo viste, morto un croce. Fu un presentimento. L'indomani mattina, mentre Turiggio si recava a lavorare, i mafiosi gli hanno sparato in faccia 5 colpi di lupara. Non si dimentica quella mattina, 16 maggio 1955. 16 maggio, l'arma in luci, e Luca Stello auto di Sciara tagliava l'umane cassaluci come un arcano sopra di Navara. E Ciamari e Casteggio, una gran croce della mattina all'aria chiara, sotto la croce un morto, e con l'accento le cante rotte delle poverette. Gridava, figlio, c'è un forno, e pensa alle sportezze, poverette, mi siete tutte da metà, mi siete tutte a chiangere con mia, forse ammazzato per il vostro padre. Ma quando la madre arriva sul posto dove è ucciso il figlio, i carabinieri la fermano. Casabinieri, se sei cristiano, leva per gioco, non mi toccare. Non vedi che sono torci le mie mani e adoro come brulla al fuoco. Questo è mio figlio, vattene lontano. Quanto lo piangio e l'odore di sfogo. Quando ci scioglio da palomba bianca, da vince al petto, a mano manca. Casabinieri, se sei cristiano e non hai lo cuore di carino, fammi un cugnale, faccele un chiamo, sta peccia che aveva messa per cuscino. Sotto la faccia ci metto le mani, sopra lo petto, lo cuore mio vicino. Ecco lo chianto, li chiai ci sano, prima che giorna domani mattino. Prima che giorna trovo l'assassino, e ci scippo lo cuore con ste mani, lo porto trascinando al bacino, sono delle campane, sacrestano, ma figlia dello sangue d'orofino, e chiesto di pisciaccia di pantano, chiamateci una tigre per bicchino, la fossa ce la scavo con ste mani. Sembra impazzita la madre, ma all'odio e alla vendetta si sovrappone l'amore. Figlio, figlio che dico, la testa mi sguazza. Se non fosse per la fede mia, la giustizia tarava le braccia e meruna la speranza e la valia. Dove un segnale e me tenevo tu un braccio e io sopra le mani ti piangia. Tu mi asciugavi con l'ommoccatore e io mi sentia morire d'amore.
Io ti passavo come un penitente, tu mi passavi come un confessore. Ora disfatta per tanto dolore, ci rogno voci alle comandamenti. Voglio morire con lo stesso sentimento, voglio morire con lo stesso amore, figlio della zubaia la bandiera, marcia di sogno e compagna sincera.